Una grande famiglia che si ritrova per festeggiare i 500 trapianti di rene in 30 anni di attività. La nefrologia pediatrica di Padova è la prima in Italia per il numero di interventi eseguiti, in media una ventina all'anno. Oltre la metà dei piccoli pazienti vengono da fuori regione, molti anche dall'estero, perché qui si svolgono prestazioni come la dialisi pediatrica che pochissimi altri centri sono in grado di erogare, e la cura del paziente non si ferma certo alla sala operatoria. Una volta anche dimesso il bambino, deve essere seguito con frequenza molto corretta e con una valutazione di farmaci, di eventuali complicanze, in modo tale che il rene dia la possibilità di garantire una sopravvivenza a lungo termine. Tra i tanti casi passati dal reparto ci sono storie come quella di Alejandra, che a 15 anni è stata ricoverata da Pordenone e ora a 34 anni è una splendida bambina di 2. È una vita più difficile per chi ha questo tipo di patologie? Sicuramente sì, nel senso che la dialisi è chiaramente impegnativa perché implica una certa routine molto rigorosa, sia di farmaci sia di terapia. Nicola invece è nato con l'ipodisplasia renale, una malattia genetica che porta a uno sviluppo anomalo dei reni. A 2 anni si era già dovuto sottoporre al primo trapianto, ma non è bastato. Ecco allora che a 18 anni ha ricevuto un regalo davvero speciale. E chi gli ha donato il rene? L'ho donato io, ecco. Felicissima, lo rifarei domani mattina e penso che sia il più bel giorno della mia vita. Non è semplice, devi essere sempre bello, farti vedere sempre sul morale, sempre su, bisogna sempre lottare, vivere la vita perché la vita è bella.